Una delle corse più interessanti della serata, un miglio che vede al via cavalli di 4 anni, sono in 9, 1 Fiordiligi, 2 Follow Me, 3 Facalfin, 4 Fenice dei Greppi, 5 Flica Palferm, 6 Ferguson, seconda linea 7 Five Secrets Danny, 8 Family di Casei, 9 Fanidol Truglia, macchina che accelera, partenza veloci Flica Palferm e Ferguson. Non è partita invece Fenice dei Greppi, che rimane al centrogruppo. Intanto Flica Palferm ha conquistato il comando, ma Ferguson è svelto a portarsi al suo esterno, ad attaccare e a ottenere strada in poco più di 200 metri. 14,2 la spesa comunque per Ferguson, che ora guida nei confronti della stessa Flica Palferm. Più indietro in terza posizione Facalfin, che precede Fiordiligi. 400 iniziali in 28,9 per Ferguson, secondo parziale in 14,7. Cerca di avvicinarsi ora Fenice dei Greppi, che però si dovrà assolvere un percorso piuttosto ostico. 44,9 il passaggio ai 600 con il favorito al comando Ferguson e Matteo Zaccherini. Davanti a Flica Palferm e Facalfin, percorsi esterni, si impegna Fenice dei Greppi con in schiena Fanidol Truglia. Ancora Fiordiligi, Follow Me. Five Secrets Danny invece in coda al gruppo. Cavalli che completano il chilometro in 1,15,7. Il vantaggio è sempre Ferguson su Flica Palferm e Facalfin, nessuno all'esterno per il momento si fa luce. E siamo al paletto dei 400 conclusivi, parziale in 15,3 di Ferguson, che ha amministrato fin qui, seconda posizione per Flica Palferm. Fenice dei Greppi non riesce più a progredire, terza posizione ancora per Facalfin, e all'esterno faticano un po' tutti, mentre Ferguson prende il largo. Una quindicina di metri all'ingresso in retta d'arrivo. Ferguson nel finale si distacca per vincere nettamente su Flica Palferm, che è buona seconda, mentre al terzo finisce ancora Facalfin nei confronti di Fiordiligi. 1,15 netto con 29,7 a chiudere. Perfetta distribuzione dei parziali da parte di Matteo Zaccherini, con il favorito Ferguson che vince come vuole al comando. Ferguson e Matteo Zaccherini, il training è quello di Enrico Fiaschi per conto della scuderia Limitless.